Superfici solcate da cordoncini blu, dove il sangue scorre ad alimentare la vita. Devo a loro l'intefessa attività, l'obbedienza ad ogni mio pensiero. Le vedono trascurate, le unghie sbrecciate, orlate di colori vari, sporche di terra e trasandate, quasi nere sono diventate, dai residui di fatiche prove. Le amo tuttavia, senza badare a loro, che seguono fedeli ogni momento mio, anche se stanche, si fermano solo doloranti. Di Franca Maranotte.